Tutti noi abbiamo un sogno nel cassetto. C'è chi vuole diventare giocatore, chi vuole diventare velina e chi come Ciccio vuole diventare lottatore di sumo. Siccome il suo picciottello aveva un amico istruttore, si passava tutti i pomeriggi a fare palestra. Per fare un lottatore la strada è troppo scoagnata. Diciamo, da mangiare il signore con tutto il sigolario si deve diventare un bravo lottatore. Se no arriva una cataplasma e finisce a fisca e perita. Siccome Ciccio il giapponese non poteva bere, appena vedeva una fotografia e pigliava a mozzicona. L'istruttore, siccome era uno di quelli preparati, per intenderci uno di quelli che saccatte i libri era Baddarò, scrisse una dieta adatta per il suo picciottiello, fatta a base di cavoliciedde, broccoli e contorno di fasola cirate. Per evitare gli effetti collaterali, ci insegnava pure come contenere, diciamo noi altri, le scappatelle del retrobottega. Siccome l'iscrizione alla palestra era troppo cara, i rupicciotti fecero una scommessa. Se Ciccia rinesceva il suo fuoco, aveva un mese di palestra gratis. Nel momento in cui pettì la scommessa, i fasola fecero effetto e pettì un lanciafiamme. Quando diciamo noi altri in gergo tecnico va bruciate, il feto si incatrama tipo quando finisce il gas della bombola, e fai a finire il principe che ancora c'è il drago nella foresta, e si morì subito.